Va ora in onda Che giorno è? Convenevoli formulaici, genetliaci, ricorrenze, commemorazioni, rilevamenti demoscopici e musica per voi. La verità è che sono cattivo, ma questo cambierà. Io cambierò. È l'ultima volta che faccio cose come questa. Metto la testa a posto, vado avanti, rigo dritto, scelgo la vita. Già adesso non vedo l'ora. Diventerò esattamente come voi. Il lavoro, la famiglia, il maxi televisore del cazzo, la lavatrice, la macchina, il CD e l'apriscatole elettrico. Buona salute, colesterolo basso, polizza vita, mutuo, prima casa, moda casual, valigie, salotto di 3 pezzi, fai da te, telequiz, schifezze della pancia, figli, a spasso del parco, orario d'ufficio, bravo a golf, l'auto lavata, tanti maglioni, Natale in famiglia, pensione privata, esenzione fiscale, tirando avanti, lontano dai guai, in attesa del giorno in cui morirai. Radio Libertà, oltre la pagina, in simultanea con noi quando sono scoccate le 12:41. Noi, ovversì Francesco, magnificamente sulla tolla di comando e regia tecnica, il sottoscritto, anzi il suo avatar Cicce Barbù. Dunque, i convenevoli formulaici che mi portano a ricordarvi che qui in questi edifici, come comunicato dall'apposita commissione, siamo pervenuti a 24 gradi,7 inaudito, interni centigradi sopra lo zero. Esternamente invece la temperatura è di 18,1 gradi centigradi, credo forse uno dei dati più alti del 2025. 52% l'umidità e 1014,5 in millibar la pressione. L'abbraccio forte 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 alla signora Carmela, alla signora Clotilde e alla signora Adrianangela. Loro ci seguono, ma vi garantisco che ci seguiscono anche dal canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radiovisione e pertanto chi si abbona a Radio Libertà campa oltre 100 anni. Meditate gente, meditate. Le altre piattaforme dalle quali seguirci, ovviamente la Radio DAB e poi il sito radiolibertà.net. Alexa, accendi Radio Libertà, passaparola, ve ne saremo riconoscenti. E poi l'applicazione iOS Android che vi permettono di seguirci ovunque voi siete sulla crosta terrestre con i vostri telefonini. E poi il preziosissimo profilo Facebook, indispensabile per orientarvi attraverso la programmazione di questa emittente, dove ogni notte che il cielo manda in cielo, che il cielo manda in terra, troverete la sinossi delle interviste che ascolterete durante oltre la pagina. Poi c'è anche YouTube e Twitch, il social di ultima generazione. Di quel che c'è non manca nulla, direi. I numeri di telefono, se volete intervenire, lo sapete, lo potete fare, è gratis. 02 92 94 7222. Questo è il numero per intervenire in viva voce, proprio direttamente. Altrimenti potete usare il servizio WhatsApp 340 670 9659. Piatto ricco micifico. Allora, oggi parliamo di tematiche università e salari. Lo facciamo con il professor Carlo Lottieri, che è anche firma del Giornale, perché oltretutto lui anche è docente di filosofia del diritto all'Università Telematica Pegaso e di filosofia delle scienze sociali alla Facoltà di Teologia di Lugano. Allora, mettiamo insieme le cose. Dunque, c'è una proposta di legge che sono due, sono molto simili, molto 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 vicine, però arrivano da soggetti differenti. Uno è la parte della signora Fratoianni, Miss Tesla, Elisabetta Piccolotti, l'altra invece noi moderati Maurizio Lupi. Cioè vogliono tagliare praticamente le università telematiche, perché dicono che come fanno? Escludendo qualsiasi scopo di lucro da parte degli atenei. E quindi le università telematiche, ti saluto,
Contemporaneamente hanno scoperto, ieri ne hanno parlato tutti, che dal 2008 a oggi gli stipendi italiani hanno perso più potere d'acquisto più che ogni altro in Europa, l'8,7, il calo dell'8,7. Hanno scoperto l'acqua calda, e poi vi dico anche un po' di... voi lo sapete già, ma ve lo ricordiamo insieme. Allora, mettendo insieme queste due notizie, cosa dice il professor Lottieri? Che alla fine in Italia, al di là dei governi, al di là delle maggioranze o minoranze parlamentari, il pensiero vigente, dominante, è il catto comunismo. Il catto comunismo che crea quella burocrazia che ostacola la libera impresa, perché gli stipendi calano, perché il potere d'acquisto degli stipendi cala, perché cala la produttività, per le tasse che sono alte, per la burocrazia e per insomma tutto quello che sapete, perché questo è pane quotidiano di Radio Libertà, ma da quando sono qua io Radio Libertà non faceva che ha sempre fatto che parlare di questo, prima che arrivassi io ancora di più forse, quindi questo è proprio il pane quotidiano. Idem per l'università, perché spiega. Intanto il 14% degli studenti universitari italiani si avvale delle università telematiche. Poi io ho sentito parlare mi è capitato di sentire autorevoli professori universitari che non insegnano all'università telematica parlare benissimo delle università telematiche. E poi appunto c'è un giro economico e c'è anche un servizio che si fa agli studenti lavoratori, per esempio. Se tu mi tagli l'università telematica, chi lavora come fa? Non è mica così, non è facile. E anche qui appunto il denaro sterco del demonio. Volevo aggiungere, perché è giusto che ricordarlo, perché questi vogliono fare i furbetti, no? Allora, intanto nel 2022, in occasione del ventennale dell'euro, venne pubblicato, ve lo ricordate, quella classifica che dimostrava che l'Italia era l'unico paese dell'Unione Europea che aveva perso potere d'acquisto, aveva perso quasi 3 punti, o 3 punti. Gli altri qualcosa, soprattutto la Spagna aveva preso, anche la Francia avevano preso 2-3 punti, 1,7, 1,8 di guadagnati, l'Italia aveva perso. E questo è un dato con l'euro, però non nel 2008, prima. Inoltre poi c'era uno studio non pubblicato al Sole 24 Ore, ma pubblicato online, quindi non nell'edizione online del Sole 24 Ore, dalla redazione del Sole 24 Ore nel 2023, ne ho parlato tante volte, ma non voglio mai dimenticarlo. In questo studio, sto parlando di Sole 24 Ore, quindi europeisti al massimo, spiegava come il cambio euro-lira fosse stato sfavorevole alla lira per permettere ai prodotti italiani di essere competitivi e quindi di pareggiare il debito pubblico. Essere competitivi con uno scambio sfavorevole significava punire gli stipendi dei lavoratori, soprattutto i salariati. È così, è così. Tanto gli over 30 l'hanno provato, l'over 30 e gli over 40 più forse, dai, gli over 40 e gli over 50 ancora di più l'abbiamo provato sulla nostra pelle. Gli over 60, gli over 70 adesso saranno in pensione, spero. Quindi magari sono meno interessati. L'abbiamo provato sulla nostra pelle, no? Cosa ha voluto dire l'euro, cosa ha voluto dire? E comunque lo dice Sole 24 Ore. Poi ve lo ricordo sempre, uno studio di Geminello Alvi pubblicato nel 2005 mostrava come il potere d'acquisto dei salari italiani avesse cominciato a diminuire a partire addirittura 1991. Purtroppo ho un deficit di memoria, non so se era 1991 o 1993, credo 1991. Spiegava il professore che questo dato era stato camuffato perché erano aumentati i salari dei dipendenti pubblici, quindi accorpandoli sembrava che non ci fosse questa perdita, ma intanto i salari privati avevano cominciato gradualmente, poco alla volta, a perdere, per poi a partire con l'euro precipitare, insomma. E il fatto che sia successo in Italia e che sia successo in modo più rilevante in Italia che altrove porta a condividere, secondo me, le conclusioni del professor Lottieri su questa mentalità denaro sterco del diavolo
e burocrazia, burocrazia, burocrazia. Tra l'altro ci sono altre conclusioni, per esempio il professore Lottieri denuncia il fatto, la situazione della scuola italiana, il numero più basso dopo solo la Romania sta peggio dell'Italia come numero di laureati, e pensate però la Romania ha dati migliori sugli studenti di materie scientifiche, e questo, spiega il professore, ha comportato il fatto che il fatto che la scuola non sia più diventata un ascensore sociale, no? La scuola non si dà il voto, tutti promossi, eccetera, c'è questa mentalità, il sei politico degli anni 70. Averlo avuto io il sei politico, però l'avrei preso, perché io sono un incoerente. Comunque sta di fatto che, spiega il professore Lottieri, non c'è stato un avvicendamento nella classe dirigente italiana, si sono fermati praticamente solo i figli di papà, e qui è quello che vediamo, insomma, il panorama è quello che è. Questo è uno dei temi, lo tratteremo con il professor Lottieri alle 14:35 in Oltre la pagina, questo ve lo ricordo, che giorno è. Poi un tema, ve lo dico subito, è un tema serio, è un tema importantissimo. Io è un tema, che, ve lo dico, per mia, diciamo, propensione, io quando sento quella roba lì, mi blocco. Quindi farò molta fatica. Per fortuna abbiamo il relatore di questa legge che è stata approvata all'unanimità ieri, a Montecitorio, adesso passerà al Senato. È la legge sui lavoratori oncologici. Io quando sento quella roba là mi blocco. Mhmm, è proprio cioè mi si apre la bocca a fatica, ho un blocco io mentale, qualcosa di però è una buona notizia in realtà questa, perché viene portato da 180 giorni a 2 anni il diritto dei lavoratori a conservare il posto dopo la malattia. È una legge incompleta, perché questi 2 anni non sono pagati. Allora visto che si tratta di una legge approvata all'unanimità, il patto è che al Senato si cerchi, insomma, adesso hanno costruito la stanza, al Senato cercheranno di metterci qualche mobile dentro, perché appunto, chi è malato ha delle cure che comportano dei costi, eccetera, lo sappiamo. Va anche detto, ehm, che al di là del mio blocco, che è una cosa mia personale, l'ho condivisa perché io sono un paresiarca e gioco a carte scoperte, va detto che l'aspettativa di vita, la qualità della vita dei malati oncologici, è notevolmente migliorata negli ultimi 20 anni, 15, 10 anni. Quindi va detto anche che ci sono 3,3 milioni e mezzo di persone, mhmm, che convivono col cancro, 395.000 solamente nel 2024, e quindi 1 su 3 è in età lavorativa. Però una buona notizia è Andrea Giaccone, che fa parte della commissione parlamentare di inchiesta sulle condizioni di lavoro in Italia, sullo sfruttamento e sulla tutela della salute e della sicurezza nei luoghi di lavoro pubblici e privati, è il relatore appunto, e quindi ci farà il punto della situazione in maniera puntuale e precisa. E qui invece andiamo a parlare con Nathan Greppi di un tema, che non è nuovo. Andiamo a parlare dell'omofobia islamica. Ci sono tanti casi, c'è la Luce, la pubblicazione del giornale islamico diretto da Davide Piccardo, che spesso ha pubblicato articoli omofobi e anche contro le donne, soprattutto poi contro le femministe. E pensate, non so come mai ancora non lo hanno bloccato per islamofobia, l'ILGA, che l'International Lesbian and Gay Association, cioè l'associazione internazionale di lesbiche e gay, secondo questo studio ci sono 62 paesi dell'ONU che criminalizzano l'omosessualità. 31 si trovano in Africa,
20 in Asia, 6 in Oceania, 5 nelle Americhe, nessuno in Europa. Tanto omofoba Europa fascista, fascio destrossa. Su 7 paesi in cui è prevista la pena di morte per i rapporti omosessuali, 6 su 7 sono a maggioranza musulmana. Cioè, se ti beccano a praticare rapporti omosessuali in Arabia Saudita, Brunei, Iran, Mauritania, Nigeria e Yemen, ti uccidono. Allora io mi ricordo che era stata esclusa da ogni competizione sportiva la squadra atletica, eccetera, la squadra del Sudafrica, perché veniva praticato l'apartheid. Perché dovevo mettere la Nigeria ai mondiali di calcio, visto che uccidono gli omosessuali? Per me è schifoso una cosa del genere. Ah sì, hanno fatto i mondiali in Qatar, Pellegrini, su, alla tua età essere ingenuo non va bene. E quindi basta pagar, si dice in Friuli e in Veneto. Solo uno di questi paesi è maggioranza cristiana, dell'Uganda. Quindi questo è il quadro della situazione. Poi riprende anche le dichiarazioni di Ayaan Hirsi Ali, ricordato il submission fumo noi, sì, l'associazione culturale liberale e libertaria Carlo Cattaneo di Pordenone a pubblicare, che fu l'unica a pubblicare gli scritti di Pim Fortuyn tradotti dal neerlandese, che seguì anche, girò insomma soprattutto il nord, ma non solo, per proiettare il cortometraggio di Theo Van Gogh, che era amico di Pim Fortuyn, regista discendente dalla stirpe del pittore, e in questo submission mostrava Hirsi Ali mostrava appunto le condizioni in cui doveva vivere la donna in una situazione musulmana, in un ambito musulmano. Sto parlando del 2007 grosso modo. Le cose non sono assolutamente cambiate. Quello che mi è rimasto anche impresso è che le non io, insomma, venne intervistata sulla Padania, ma devo dire anche a livello nazionale, perché riuscì, diciamo, ad attrarre l'attenzione dei media principali. E lei poi spiegava anche per quanto riguarda gli omosessuali, lo diceva in modo chiaro ed esplicito, in una realtà musulmana non è concepito l'omosessuale, non esiste, non esiste, lo eliminano. E questo lo diceva 18 anni fa. Io rimasi sorpreso perché si stava già muovendo la comunità gay, per i diritti gay, lesbiche, per i diritti, lì nacque LGBTQ, il Gay Pride, eccetera. Silenzio. E adesso infatti cosa dice Hirsi Ali? Dice che penso che Queers for Palestine sia un'altra manifestazione di come la nostra società stia diventando davvero stupida. Cioè, questa associazione LGBTQ che ha manifestato per Propal, per i palestinesi. Poi Nathan Greppi ha pubblicato proprio oggi su Atlantico Quotidiano, e facciamo in tempo a chiedergliene conto. Se qualcuno ha seguito le trasmissioni in giro, ci sono questi Propal che sono andati giù pesante, è stato arrestato il premio Oscar, hanno vinto il premio Oscar un regista palestinese e un israeliano, e pare che sia stato arrestato in Israele il palestinese, picchiato addirittura, e dice Nathan ci parla di bufale, ne parleremo con lui, gli chiederemo la sua anche versione di come stanno le cose. Allora direi che tra un po' possiamo andare, e continuano in TV a fare lo spot a favore vaccino contro l'HPV. Cos'è l'HPV? Ignorante, cos'è l'HPV? Tu sai cos'è l'HPV? Non mi dispiace.
Va bene, stop. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Dal produttore al consumatore, Sicurbet produce impianti d'allarme per case, negozi, uffici e capannoni e oggi ti presenta Dialogos, l'unico antifurto senza fili che ti permette di rimanere in casa d'allarme inserito e a finestre aperte. Sicurbet offre l'impianto d'allarme senza fili a partire da €950 con 2 anni di garanzia integrale. Telefonate subito al numero 348 71 59 492 per conoscere Dialogos e alle prime 5 telefonate il combinatore telefonico è in regalo.
Sempre in diretta con Che giorno è? Allora, iniziamo tra poco i genetriaci, ricorrenze e commemorazioni. Manzoni, ne sa una più del diavolo, l'HPV e la Candida, che so essere un virus che colpisce sia maschi che femmine indistintamente e non si trasmette solo per contatto ma anche per via aerea. Cioè, Manzoni, non posso... No, intanto grazie per il chiarimento, così diamo un'informazione. È meglio che non ci pensi sopra, è meglio che mi fermi, perché ci sarebbero delle considerazioni un po' troppo, come dire, scabrose, piccanti. Comunque, l'ascoltatore di prima ci diceva appunto: continuano in TV a fare lo spot a favore, passate parola, che appunto c'è questo vaccino. Evidentemente un ascoltatore critico con i vaccini. Allora, Maurizio Scrice mi riporta, da qui non riesco a entrare, comunque il link dal news: cocaina rosa, gintoneria, chiama l'ambulanza, sto morendo. Povera escort che facevano la fila per offrirsi per denaro per comprarsi coca e casa. E poi si dicono vittime del potere maschile e dopo 10 anni fanno processi perché le hanno toccato il culo, scrive Maurizio. Mentre una giornalista che viene tirata per i capelli da Romano Prodi, io ho letto una cosa, mi ha lasciato sconvolto. L'ALG, l'associazione giornalisti della Lombardia, il sindacato dei giornalisti della Lombardia, sapete cosa ha detto? Hanno detto che in un caso come questo basta un mazzo di rose e 2 parole di scusa. Quindi qui siamo nel dramma, c'è Sveva che zoppica e viene lo stesso. Sveva, che succede? Una storta, sei inciampata. Qua in diretta, lo diciamo in diretta, pensate che qui dentro ci sono persone che vengono anche col male, come si dice. Allora, spieghiamo i fatti, Pelle. Intanto chiedo scusa per questo piccolo inghippo, ma la povera Sveva... Perché devi scusarti? Scusa, ci dai No, un'informazione. perché va bene, perché no. sei educato. Allora, Ma io una volta insegnavo, sai che io uso il termine padani con molta attenzione perché non mi piace certo significato. Ho detto, noi del nord sì? dovremmo smetterla di chiedere scusa ogni volta, perché se io faccio una cosa educata e per bene, non devo chiedere scusa a No, nessuno. ho capito, Pelle, ma siccome E tu non siamo sei del nord, hai preso il No, peggio. no, non hai capito. Lavori, No, sì, non hai sì. capito. Mi hanno insegnato, ti hanno insegnato quello. Mi hanno insegnato invece che non si approfitta di un mezzo di comunicazione come la nostra radio e televisione per parlare di fatti personali. In questo caso è giusto che chiedevo gli ascoltatori scusa, sappiano. nel senso che è stata adesso vittima, praticamente hanno rubato nella metropolitana, qua, prima di arrivare in radio, hanno scippato il portafoglio a una signora anziana all'apertura delle porte della metropolitana, dove si trovava Sveva e un'altra ragazza a uscire dalla metropolitana. Questo pezzo di M ha spinto per scappare sia Sveva che un'altra ragazza e le ha ribaltate letteralmente per terra. Quindi adesso Sveva c'ha una gamba che è un po' dolorante, sono andata a recuperarla in strada. Ecco perché questo ritardo nella tua Vedi, diretta, no, Pelle. alla fine tu se tieni, dicono i francesi, domani, tu se tieni, dicono i francesi, domani con Francesca Musacchio di OFCS riprendiamo un articolo apparso sul suo giornale online che parla proprio della guerra civile a Milano, cioè le gang, le bande che scippano, picchiano, derubano, violentano, eccetera. È una cosa molto più seria che va oltre i Maranza, che possono essere tutto sommato come interpretati come una mezza pagliacciata Certo. non sono. Ci sono gli articoli 52 che sono delle persone che stanno andando in giro a picchiare i Maranza che rubano, eccetera. E onestamente non posso dirlo perché io comunque bene o male di ontologia professionale, però è facile capire, immaginare quello che penso di chi... Ma Pelle, io che Poi è chiaro per Sveva che abbiamo qua ancora di più, ma in genere per tutte le persone, perché la mia compagna 2 anni fa è stata aggredita in pieno centro
nella Milano di Mm. Beppe Sala alle 15 del Ecco, pomeriggio. io ricordo Era invece, andato a caro ritirare Pelle, ti delle porto... risonanze No, per no, ma me. io vengo dietro di te sotto questo punto di vista e ti voglio ricordare che tu tanti anni fa chiamavi un certo... no, Beppe Sala, no, c'era quell'altro... mai più senza. No, sì, mai più senza. I C'era... zingari che non No, rubano. non solo, c'era un sindaco, Pisapia si chiamava? Sì. Non mi ricordo come lo chiamavi tu. No, lo chiamava, usavo l'epiteto adoperato da Grillo, Pisapippa. Ok, c'era quello lì e tu avevi letto nel Mai più senza un articolo dicendo che gli americani, quindi parliamo di qualche anno fa, dicevano fate attenzione cittadini americani perché Milano è diventata peggio del Bronx. Ah, è vero. E sono passati un po' di anni, siccome io mi ricordo benissimo quella dichiarazione, ora sono passati un po' di anni ma le cose sono andate peggiorando, non migliorando. Sì. E io che vivo a Milano e che ho 2 figlie armate di peperoncino, assolutamente, di spray al peperoncino, soprattutto la grande, serve a niente, però qualcosa serve. E la domanda è perché siamo combinati così in questa che una volta era Milano da bere, adesso invece è Milano succhiata? Perché ne parlavamo proprio con Francesca, abbiamo fatto una lunga chiacchierata con Francesca e domani la faremo come intervista. Io ho suggerito, perché io ricordavo che già 30 anni fa dalle mie parti, Pordenone, un mio amico trova una zingara in casa. E una zingara che stava rubando, era zingara, era di etnia, era zingara. E lui l'ha chiusa e ha chiamato i carabinieri. No. Sono arrivati i carabinieri, sai cosa hanno fatto? Hanno Hanno arrestato lui o lei? No, l'hanno liberata, l'hanno fatta andare e hanno evitato di stilare un verbale per fargli un favore, perché lei avrebbe potuto denunciarlo per sequestro di persona. Loro gli hanno fatto il favore a questo mio amico perché suo padre, che non c'era più, era stato un carabiniere. E ha detto: "Ti facciamo". Ecco, questo già 30 anni fa. Cos'è cambiato? È cambiato 30 anni fa, c'era già le avvisaglie, non siamo arrivati per caso a questo stato diffuso, ma è cominciato 30 anni fa. Quello che però si è cominciato a vedere da 20 anni, 10 anni, 5 anni a questa parte è una deriva culturale, politica e sociale, per cui abbiamo una consigliera con quella trans, che penso sia donna diventata, del PD, consigliera comunale del PD, che ha attaccato ferocemente quel ragazzo che fotografa le borseggiatrici in tram. Un giorno è stato addirittura picchiato e lei praticamente ha detto che se n'era andata a cercare, perché andava a limitare la libertà delle borseggiatrici. Allora Capisci che il mondo al contrario, diceva qualcuno. Sì, però quello che dice queste cose qua è un anno che a Bruxelles doveva... No, ma io non facevo riferimento al generale. Vado. Scusami, tu sai No, che... ma siccome aveva detto vado, cambio l'Unione Europea e torno, è già quasi un anno, ancora vabbè, registravo questo. C'è da dire però una cosa. Detto, no, non è una questione, il mondo al contrario è una formula felice e fortunata, uno slogan, ma non è il mondo al contrario, è la situazione che non è fuori controllo. È una situazione che è andata in crescita, perché ripeto, 30 anni fa o 10 anni fa non sarebbe potuto esistere una consigliera comunale del PD di Milano, non di Cordenons, che dicesse una cosa del genere. Invece questa si è sentita, era ospite Rete 4 del Debbio, eccetera, ospite che parlava e nessuno che la contestasse. Come che dite qua al nord, robe da matti? In milanese? Rob de Matti. Ecco, ora io chiedo, Pelle, poi ti lascio perché Sveva nel frattempo si è sistemato un attimino. Ma uno che ruba una borsetta a una signora anziana, che mi diceva Sveva, che aveva anche appena prelevato la pensione, quindi capisci che è un danno della Madonna in questo senso. Ma questi, allora... No, ma aspetta, fammi finire. No, adesso lo dico chiaro. Questi, basta, io sono... a parte sai che mi erano entrati gli zingari 2 volte in casa. Questi pezzi di merda sono come le belve, prendono di mira i deboli, gli anziani, quelli che sono malati, gli indifesi. Quindi chi li difende le belve che depredano i deboli. Qua siamo d'accordo. Io volevo arrivare ad un'altra... Non che se uno deruba un giovane ventenne sia innocente, ma anche dal punto di vista del meccanismo che si mette in moto, è un meccanismo schifoso e chi li difende
qui siamo d'accordo. Pellegrini, Pelle, fermati, ascolta, stai siamo zitto. d'accordo, ma io ti volevo portare ad un'altra riflessione. Cioè, questo disgraziato ruba a una povera signora la pensione in metropolitana, in Sì. tempo reale, stiamo raccontando Sì. quello che è appena accaduto. Gridano ladro al ladro, la gente cade come Sveva che viene spintonata, gridano il ladro, possibile che non c'è nessuno che vede uno correre, che gli gridano dietro ladro, gli tira una centra per farlo rimbalzare per terra, farlo Allora, rotolare, se tu così poi lo seguivi, possono arrestare? se tu seguivi il mio mai più senza di anni fa, facevo sentire, quella volta non si vedeva, non eravamo ancora su YouTube o su Facebook, forse sì. C'era un filmato di in metropolitana, due ragazze erano giapponesi, hanno beccato proprio in flagrante delle zingare, erano zingare, se sono nomadi va bene? A me nomadi viene in mente il gruppo musicale, quindi dico zingari, che aveva rubato il portafoglio dalla borsetta di una di queste. Allora questi due ragazzi giapponesi li hanno bloccate e hanno cominciato a urlare loro addosso. Queste due ragazze giapponesi sono state circondate da italiani. Basta, smettetela, lasciatele stare. Allora, che te devo dire? un Che messaggio, te devo approfittiamo dire? della radio per diffondere un messaggio a tutti questi pezzi di M disgraziati che rubano le povere persone. Fate una bella cosa se avete il coraggio, vi aspettiamo a Reggio Calabria, venite come i Maranza, tutti in massa a Reggio Calabria. Come a Napoli. Dai, fate Non si questa sono fatti cosa, vedere a Napoli. se avete le palle, vi aspettiamo, lì a Reggio Calabria c'è un bel lungomare, c'è un bellissimo promontorio tra Scilla, tra Cariddi, Vincent, vi ospitiamo, venite lì se avete il coraggio. Questi sono stupidi proprio. Grazie Vincent. Sveva, come va? È un gesto, vabbè, tieni duro e ti ringrazio intanto per essere qui. Allora, facciamo ronde senza dirlo e colpiamo Maurizio. Riprendi, mai più senza. No, cosa c'entra quello che dice l'ultima parte? Maurizio non c'entra, ma il mai più senza avevamo scelto, era stata una scelta mia praticamente. Dopo 10 anni, 11 anni avevamo, quindi non era contro, cioè, il mai più senza non è l'interruzione del mai più senza non è stata imposta da nessun direttore, è stata una scelta editoriale. Nel momento in cui Kainarka scelse di lanciare l'Oltre la pagina, che doveva essere un contenitore che io spero sia quello che è, dove si parla di economia, dove si parla anche di società, dove si cerca di fare quei miei modesti mezzi di terza pagina, è chiaro che il mai più senza non c'entrava più. Quindi Maurizio, se non fosse vero non te lo direi, stare zitto, perché cerca di grande non ho voglia di andare, ma non ti direi quello che ho detto. È stata una decisione presa nel momento in cui proprio cosa del 22, del 21-22 che c'è oltre la pagina. Con Kainarka abbiamo deciso di varare questo nuovo format e a quel punto mai più senza non c'entrava, ti assicuro. E poi le persone che girano armate saranno punite, mentre il crimine alza il livello delle loro armi. Se lo facevamo subito lo avremmo fermato, ora è tardi, non sono più fermabili, solo la difesa di ognuno per sé. Grazie a Maurizio, c'è una telefonata, pronto? Buongiorno signor Pellegrini Lisetta. Allora, Buongiorno. prima cosa solidarietà alla signorina Sveva, ma mi sembra signor Pellegrini che hanno rinforzato la polizia a Milano. Dove sono tutti questi nuovi poliziotti? Ci mettiamo un bel punto di domanda. Seconda cosa, vorrei dire oggi qualcosa sulle auto. Prego. Allora, signor Pellegrini, io vedo con una certa apprensione da parte mia e preoccupazione che sempre più automobili stanno diventando qualcosa che assomiglia molto a dei computer viaggianti. Ecco, ripeto, computer viaggianti, con schermi sempre più grandi e che addirittura su alcune versioni, secondo me, riguardano anche il lato passeggero. Apprensione e preoccupazione che derivano dal fatto che essi possono essere una fonte di distrazione mentre si guida. Infatti, sempre secondo me, costringono il guidatore, signor Pellegrini, a distogliere continuamente lo sguardo dalla strada. I dispositivi, mi sembra, tecnologici, senz'altro servono, ma quello che serve di più è l'attenzione visiva e sonora verso ciò che ci circonda.
Questo l'essere umano pian piano lo sta dimenticando. Tutto qua, la salute e buona giornata. Grazie anche alla ascoltatrice. No, non c'è tempo per Soran. Andiamo avanti perché tanto non c'è neanche tempo per i sondaggetti oggi. No, dai, Soran lo leggo. La melanconia è follia nel senso in cui il profumo è uno stato anomalo, dice Soran. Allora, ancora sempre il Chiari Manzoni ci dice per via aerea, ovvero come raffreddore o l'influenza, per quello che pubblicizza il vaccino. Grazie. Poi e continuano in TV a fare lo spot a favore, e qui sempre diciamo il messaggio che riguardava il vaccino di qui sopra contro la Candida. Allora andiamo con i genetriaci, ricorrenze e commemorazioni. Palmiro Togliatti, il migliore, che disse: Giuseppe Stalin è un gigante del pensiero, è un gigante, il suo nome verrà chiamato nel secolo e con il suo nome verrà chiamato un secolo intero. Il più problematico, forse, certo il più denso di fatti decisivi della storia faticosa e gloriosa del genere umano. Complimenti per Miro Togliatti. Tennessee Williams, un tram chiamato Desiderio, la rosa tatuata, improvvisamente l'estate scorsa, lo zoo di vetro, Tennessee Thomas Williams, tutte le persone crudeli. Questa Tennessee Williams, no, non sono, no, oddio, certe volte sì, però certe volte mi sento di maneggiare crudeltà certe volte, ma non di esserlo, perché ha detto Tennessee Williams, tutte le persone crudeli si definiscono campioni di sincerità. Io ho appena detto che sono un paresiarca e bisogna pensarci qui, perché Tinto Brass, Giovanni Brass, era partito come un regista impegnato, il disco volante, eccetera. Poi ha preferito, diciamo, la commedia scollacciata, che però ha fatto epoca, La Chiave fece epoca. Godere, dipendesse da me, sarebbe un dovere per tutti. Poi abbiamo James Caan, Santino Corleone, Sonny, Santino Santuzzo, una nomination 0 Oscar, grande attore James Caan. Paura di volare, Erika Young, che poi Erika Mann. La bigamia è avere un marito di troppo, la monogamia lo stesso. Paura di volare è un saggio sulla sessualità che spopolò anni 70-80. Poi spopolò tra gli amanti delle belle lettere la variante di Lunenburg e il canone inverso di Paolo Maurensig. Che pensate, lui era isontino goreziano, è stato assessore comunale a Udine, però è durato pochissimo perché era un genio. Io non sono riuscito a intervistarlo per la Padania, sono riuscito ad avere uno scambio veloce, sicuramente era geniale, ovviamente non a proprio agio, non a suo agio nelle scartoffie, con le scartoffie. Se non fossimo costretti a scegliere, ha detto Maurensig, saremmo immortali. Mamma mia. Rocco Muscariello alias Rocco Barocco, in arte Rocco Barocco, ovviamente napoletano, cognome proprio molto molto, che ha dei connotati proprio precisi. Poi magari fosse nato a Torino sarebbe torinese, ma Muscariello è un cognome di origine napoletana ed è uno stilista molto molto quotato. Ho visto nelle immagini televisive, c'era qualcosa di suo recentemente, non è tanto, ho visto delle cose, tanto è la moda femminile, quindi più di tanto non entro nel merito, però comunque notevole. Le Supreme, tra di loro Diana Ross. Poi l'avete sentito alle 13, abbiamo mandato un brano degli Aerosmith, perché oggi è il genetriaco di Steve Tallarico, in arte Steven Tyler,
che è di origini calabrese, il leader degli Aerosmith. E poi abbiamo il papà dei cine panettoni, Enrico Vanzina, che che è anche figlio d'arte, e suo padre era il grande Stefano Vanzina, uno degli artefici della commedia all'italiana, nel senso migliore. Enrico Vanzina, che per molti anni firmava i film insieme al fratello Carlo, che poi invece è scomparso. Poi è l'autore di uno dei fumetti più allora, è l'autore di una storia di Batman che si chiama Killing Joke. È una storia, forse la storia più impressionante del fumetto, una graphic novel, ecco, non storia, graphic novel, che va oltre il fumetto, che davvero è arte narrativa impressionante. Si chiama Killing Joke. Se avete una passioncella per i fumetti, io direi anche se non l'avete, se vi procurate, c'è proprio anche l'albo singolo inserito in raccolte, si reperisce insomma con una certa facilità. Se vi capita, provate a leggere, se ne avete l'opportunità, lo vedete, mi piacerebbe che provaste a dargli una lettura, perché è una cosa ormai che avrà più di 30 anni, no, di più, anche quasi 40 forse, e arriva con il Cavaliere Oscuro di Miller, però è proprio una storia che sta un classico quasi, e disegnata in maniera sontuosa peraltro. Brian Bolland. E poi abbiamo "Sono una donna, non sono una santa", cantava la foggiana Rosanna Fratello, che quando in un'intervista di alcuni anni fa Rosanna Fratello raccontava che a Roma usciva a cena con Aldo Moro, e mamma mia, lì si è scatenato chiaramente postumo il gossip. Invece poi spiegò che siccome erano entrambi pugliesi, lui l'aveva voluta conoscere, e venendo dalla stessa terra, lui voleva chiacchierare con lei, insomma, cioè chiacchierava di tutto di più, per capire anche un po', no? Ad Aldo Moro serviva anche sentire l'opinione di una giovane cantante che in quegli anni, primi anni 70, stava conoscendo un successo piuttosto, insomma, un buon successo. Cioè Aldo Moro è uno che andava in giacca e cravatta in spiaggia, e la figlia che gli diceva: "Ma papà, perché ti metti in giacca e cravatta?" "Ma perché sono un uomo pubblico, sono un ministro e non posso farmi vedere in mutande." E vabbè, altri tempi. Diciamo che di una Democrazia Cristiana anche un po' puritana e bacchettona, forse non un Aldo Moro, ma sicuramente Oscar Luigi Scalfaro sì, che schiaffeggiò una signora al ristorante perché era troppo scolacciata, e che voleva anche censurare un film, una scena di un film, episodi la scena di c'era Anita Ekberg, la scena dell'episodio di Fellini con Peppino De Filippo: "Bevete più latte, il latte fa bene." Lui voleva censurarla perché Anita Ekberg, che recitava la parte di un personaggio di un cartellone pubblicitario che poi si metteva a parlare, era troppo scollata per Oscar Luigi Scalfaro. E infine, quando c'era la Formula 1, Elio De Angelis, romano come Sveva, un signore, secondo me, se non fosse morì in un durante le prove di un gran premio, aveva delle grandissime qualità, e mi ricordo io ragazzino ero rapito per la sua classe, il talento, anche nelle interviste, la calma, l'eleganza, credo fosse di famiglia molto facoltosa. Mi ricordo in un'intervista suonava benissimo il piano, parlava sempre un italiano molto, molto, molto colto, ma poi era un signore dentro, perché era sempre, lo vedevi,
infatti era molto amato, ma poi dunque se n'è andato a 28 anni. E purtroppo la Formula 1 di un tempo, che per certi aspetti sono anni indimenticabili per il valore dei suoi piloti, però purtroppo non di rado perdevano la vita. E allora noi ci fermiamo, vediamo l'apertura. La Camera boccia la mozione di sfiducia a Nordio, 215 no. Ci fermiamo 13:31 e riprendiamo allora tra poco tra 5 minuti con Nathan Greppi. Avete ascoltato Che giorno è? Scegliete la vita, scegliete un lavoro, scegliete una carriera, scegliete la famiglia, scegliete un maxi televisore del cazzo, scegliete lavatrici, macchine, lettori CD e apriscatole elettrici. Va ora in onda Oltre la pagina. Eccoci di nuovo, scusate, in diretta con Oltre la pagina, anzi adesso Oltre la pagina, prima era Che giorno è, e abbiamo in diretta Nathan Greppi, saggista, giornalista, e parliamo con lui negli ultimi articoli che sono usciti su Atlantico Quotidiano. Intanto bentornato Nathan, grazie per essere come sempre a disposizione dei nostri ascoltatori. Scusami, mi senti Nathan? Ciao Pierluigi, grazie dell'invito.
Perfetto, scusami, avevo perso io l'audio. Allora, intanto parliamo dell'omofobia islamica e poi ho visto giusto oggi, ho fatto in tempo proprio a leggere al volo le bufale sul premio Oscar arrestato, perché ieri ho visto tutti i propal che insomma sembravano tutti dei Goebbels, ma a urlare quanto brutti, sporchi, cattivi e malvagi sono gli israeliani. Tu oggi hai scritto attenzione alle bufale. Ma andiamo con ordine, perché tutto sommato le cose si tengono. Perché io parto dal dato che tu pubblichi dell'ILGA, no? Che è l'Associazione Internazionale delle Lesbiche e dei Gay. 62 paesi dell'ONU criminalizzano l'omosessualità, 31 sono in Africa, 20 in Asia, 6 in Oceania, 5 nell'America, nessuno in Europa, 7 paesi dove è prevista la pena di morte per i rapporti omosessuali addirittura, 6 sono a maggioranza musulmana. Io mi sono chiesto come mai l'ILGA non è stata messa fuori gioco per islamofobia, perché questi dati sono intrinsecamente, secondo certe logiche, islamofobi. Partirei da qui perché ci sono molte, perché poi c'è il giornale islamico italiano La Luce con Piccardo, il direttore Davide Piccardo, che da anni si è schierato pesantemente contro sia l'omosessualità e anche il femminismo. Insomma, tra l'altro non è una scoperta. Tu hai citato anche Ayaan Hirsi Ali, Nathan, e io mi ricordo che perché allora Ayaan Hirsi Ali era stata la protagonista di un cortometraggio di Theo Van Gogh, che era amico di Pink Fortuyn. Io facevo parte dell'associazione culturale liberale e libertaria Carlo Cattaneo di Pordenone, che è stata la prima, credo l'unica, a pubblicare le opere di Pink Fortuyn in italiano tradotte dal neerlandese. Quindi avevamo seguito, perché anche Pink Fortuyn aveva residenza per le vacanze a Pordenone e quindi seguivamo da vicino. E mi ricordo lei in quel submission, dove mostrava la condizione di inferiorità della donna nella società islamica, aveva parlato in un'intervista anche della situazione degli omosessuali, e mi aveva impressionato perché lei aveva detto: nell'Islam l'omosessuale non è ammesso, cioè non è nemmeno previsto, non deve esistere. E adesso però abbiamo i queer pro-pal, i queer che scendono in piazza per la Palestina, e questo appunto fa dire, nel tuo bellissimo articolo, fa dire a Hirsi Ali che manifestazione di come la nostra società stia diventando veramente stupida. Allora, ho messo molta carne al fuoco, a te la parola per mettere ordine, Nathan. Sì, tra l'altro è curioso che tu abbia citato l'ILGA, perché proprio l'ILGA, nonostante riconoscano nelle loro infografiche che l'omofobia è più diffusa nei paesi musulmani, proprio loro hanno messo al bando un'associazione israeliana LGBT qualche mese fa, perché questa associazione israeliana aveva proposto di fare il loro prossimo congresso in Israele, e allora la parte più di estrema sinistra dell'associazione è insorta e li ha buttati fuori in occasione del loro congresso annuale a Città del Capo. E io, visto che a volte si fanno un po' di confusione, che molti omosessuali tendono a sottovalutare o a minimizzare l'omofobia nei paesi musulmani, ho fatto un collage e ripreso diversi articoli scritti sulla Luce, che è la principale rivista islamica in Italia, dal direttore Davide Piccardo, che tra l'altro è il figlio di Hamza Roberto Piccardo, che è stato uno dei fondatori dell'UCOI, l'Unione delle Comunità e Organizzazioni Islamiche Italiane. E Piccardo nei suoi articoli si è più volte scagliato contro le aperture, soprattutto della sinistra, anche di certi musulmani più moderati, nei confronti di matrimoni gay, dell'aborto. Per esempio ha contestato la consigliere comunale di Milano del PD, Sumaya Abdelkader, che aveva appoggiato i matrimoni gay e il DDL Zan per allinearsi con le posizioni del suo partito.
e Piccardo disse che erano leggi controverse sotto il profilo etico quando non chiaramente antireligiose. Se una cosa del genere l'avesse detto un politico di destra, un politico cristiano, se la sinistra, i pro-LGBT e le femministe sarebbero insorte. Invece, visto che l'ha detto un musulmano, nessuno ha fiatato. E lui, sempre Piccardo, lui ha detto che le tendenze gay friendly sono nocive per l'individuo e la società. No, un suo collaboratore ha detto questo, che queste tendenze sui diritti degli omosessuali sono nocive per l'individuo e la società e che sono idee politiche aberranti. Anche questo, se l'avesse detto un politico, un giornalista di destra, sarebbero tutti insorti, invece se lo dicono i musulmani nessuno dice niente. Il problema è che... No, sai cosa? Ti interrompo, Nathan. Stavo mettendo insieme. È possibile che da così tanti anni ci sia chi denuncia queste cose, che sia così manifesta l'omofobia islamica e niente da fare, non cambia nulla, non si può dire nulla, si è censurati. Io mi ricordo che Pin Fortuyn che era omosessuale e quando c'erano i dibattiti televisivi, lui era un intellettuale meraviglioso, per scandalizzare gli imam, no? Che lui contestava perché diceva l'islamizzazione e il relativismo che stravolge la società occidentale, olandese nello specifico. Lui per scandalizzarli, roba che non lo uccidessero, perché loro gli rimproveravano: lei non può parlare dei giovani islamici perché lei non li conosce. E lui diceva: io li conosco così bene che dopo aver praticato loro una fellazio riesco a indovinare cosa hanno mangiato la sera prima. Allora, già una frase che molti bacchettoni occidentali non accetterebbero, figurati gli islamici. E sto parlando di 30 e rotti anni fa, queste cose cadevano una trentina d'anni fa. Voglio dire, avevamo davanti agli occhi che l'Islam ha delle profonde difficoltà con l'omosessualità, ma non si può dire. Articoli come i tuoi sono rarissimi. Sì, infatti oggi in nome dell'intersezionalità, questa strana idea secondo cui gay, neri, arabi, latino stiano tutti e le donne stiano tutti dalla stessa parte contro il maschio bianco occidentale è talmente radicata nelle menti di molti che riesce a mettere insieme tutto e il contrario di tutto, e per questo riesce a vedere Michela Murgia che prima di morire disse che lei sul conflitto israelo-palestinese la pensava come Hamas, o vedi Judith Butler, la sociologa che ha di fatto creato l'ideologia gender, dire che Hamas è un movimento parte della sinistra globale. Cioè questi cortocircuiti mentali sono diffusissimi, e quando gli si fa notare che in realtà gli islamici radicali sono molto più omofobi di qualunque altra cultura oggigiorno, negano la realtà in maniera spudorata. Un anno e mezzo fa aveva fatto scalpore questo giornalista inglese che scrive sul Guardian, Owen Jones, che su Twitter aveva detto che in realtà non era stata Hamas a mettere al bando l'omosessualità a Gaza, ma era stato l'impero britannico con il codice del mandato britannico degli anni 30, che però c'era una palese fake news perché le leggi del mandato britannico non sono più valide a Gaza come in Israele nei territori dal 48. Scusami, Nathan, perdonami. Per negare la realtà. Nathan, perdonami, hai usato un'espressione che mi è piaciuta molto e che mi intriga: cortocircuito, perché stavo pensando che un vecchio esponente del più vieto patriarcato come Romano Prodi, uno che maltratta, offende, insulta le donne, come ha fatto con una giornalista recentemente, quando era presidente della Commissione Europea, lo so, primi anni 2000, perché ne parlammo anche alla Padania,
elargiva fior di quattrinoni all'EP di Arafat, allora c'era Arafat. Quindi il patriarca di sinistra europeo che si diciamo allaccia, che si lega all'islamico anti-omofobo e antifemminista. Non è una fotografia così strana, proprio tu hai parlato di cortocircuito e mi è venuto in mente questo fatto. Scusami, era una notazione mia. Prego, a te la parola. Beh, anche senza andare a vedere Hamas o il fatto che l'Arabia Saudita e l'Iran mandano a morte gli omosessuali, basterebbe vedere anche, non so, i comunisti del secolo scorso cosa facevano agli omosessuali. Ricordiamo che a Cuba Che Guevara aveva istituito dei veri e propri campi di concentramento dove i gay venivano rieducati con la forza. In Cina Mao Zedong a suo tempo mise al bando l'omosessualità, creandogli anche lui dei campi in cui gli omosessuali erano costretti ai lavori forzati. In Unione Sovietica sin dal 1934 i gay potevano essere mandati nei gulag in Siberia, tanto che Nikolai Krylenko, che era il commissario del popolo per la giustizia in Unione Sovietica, diceva che l'omosessualità è il prodotto di decadenza delle classi sfruttatrici, cioè anche senza guardare l'Islam, anche i comunisti di una volta erano omofobi da far paura. Poi per vedere se gli occidentali vogliono capire come vivono omosessuali e musulmani insieme, non c'è neanche bisogno di andare a Gaza o in Iran o in Arabia Saudita, basterebbe vedere quello che è successo di recente ad Amtrak, che è un paesino nel Michigan, negli Stati Uniti. In Michigan da tanti anni le comunità musulmane, soprattutto le comunità arabe, sono numerosissime e tanto che di recente hanno anche fatto d'ago della bilancia in Michigan contro il Partito Democratico, spostando voti verso l'estrema sinistra del Partito Verde di Jill Stein. E tornando ad Amtrak, nel 2015 questo comune fece notizia perché è stato il primo comune nella storia degli Stati Uniti ad eleggere un consiglio comunale a maggioranza musulmana, e nel 2021 venne eletto dal 2021 tutto il consiglio comunale era fatto unicamente da musulmani, e anche il sindaco Amer Ghalib era un musulmano di origine yemenita. Quando nel 2021 tutto il consiglio comunale di Amtrak venne fatto da musulmani, il Partito Democratico esultò dicendo che era una vittoria del multiculturalismo contro l'islamofobia. Tuttavia i stessi democratici hanno dovuto fare marcia indietro perché nel giugno 2023 il Consiglio Comunale di Amtrak, fatto tutto da musulmani, ha votato all'unanimità la decisione di proibire in via permanente l'esposizione di bandiere arcobaleno e simboli LGBTQ in vista del Gay Pride. E alcuni consiglieri comunali musulmani festeggiarono scrivendo sui social che Amtrak era diventata una città senza froci. Cioè se l'avessero fatto di un comune guidato da una giunta di destra sarebbero tutti insorti. Invece l'ha fatto un comune guidato da un consiglio fatto da consiglieri comunali tutti musulmani, e la cosa ha fatto scalpore solo nel breve termine, ma poi se ne sono dimenticati tutti. Infatti mi ricordo che avevamo parlato con un altro collega, le vuocate era la rubrica, e si parlava ancora un paio d'anni fa, un anno fa. Tra l'altro bisognerebbe forse veramente fare un dossier e mettere insieme puntualmente tutto quello che succede. Mi sembra che tanto anche in Italia vediamo che lo stesso Piccardo si permette dichiarazioni pesanti, ma non c'è nessuno che lo rimbecchi, a sinistra almeno, e aveva attaccato anche Nichi Vendola, se lo fa qualcun altro guai. E poi ha anche ricordato il caso
tragico di Masin Hendrix, il primo caso di imam omosessuale che aveva fatto outing, che ha fatto coming out e che è stato ucciso recentemente, lo scorso 15 di febbraio. Sì, Hendrix, che era sudafricano, è stato assassinato di recente in Sudafrica, che lì è possibile che sia stato per la sua omosessualità. Poi è vero, il Sudafrica è un paese con un tasso di violenza mostruoso. Johannesburg è una delle 10 città al mondo, almeno qualche tempo fa compariva nella top 10 delle 10 città al mondo con il più alto tasso di omicidi pro capite, quindi lì si intersecano più fattori. Il fatto che un musulmano, un imam che è dichiarato, era scomodo per molti, e il fatto che il Sudafrica è un paese molto violento. Poi anche su Maya Abdelkader, che ho citato prima, c'è da dire che quando venne eletta ci furono polemiche perché il PD aveva la possibilità di candidare 2 rappresentanti musulmani a Milano. Una era questa Kader, che era un'espressione dell'UCOI, quindi di un'organizzazione radicale e considerata da molti anche vicina ai fratelli musulmani. L'altra era Mariani Ismail, che è una signora di origine somala, che invece è una musulmana moderata, che suo fratello in Somalia è stato ucciso dai jihadisti e lei è da sempre impegnata per un Islam laico e moderato e contro i fanatismi. E il PD, indovina chi ha candidato? Ha candidato quella che rappresentava l'organizzazione più radicale, semplicemente perché portava molti più voti. E anche questo, nonostante esistano realtà islamiche moderate come l'Istituto Tevere di Roma o la Coreis dell'imam Yahya Pallavicini, però comunque il fatto che in seno alla comunità musulmana l'esponente più radicale è quella che prende più voti, cioè già questo te la dice lunga su certi problemi di radicalismo che abbiamo anche qui da noi in Italia. Certo, io insisto, siccome io faccio questo ragionamento, Nathan, se gli islamici fossero davvero pericolosi come noi temiamo, avremo la guerra civile nelle strade. Ma a me quindi però vedo che invece c'è un livello di convivenza ancora accettabile. Ti sembrerà strano quello che dico. Quello che è inaccettabile siamo noi. Cioè, vedere una fetta importante, quella che guida la cultura, sì, sarà il governo, il centrodestra, ma chi governa il potere, chi governa l'informazione, che si gira dall'altra parte e lascia che che ci siano delle situazioni in cui gli islamici maltrattano le donne, discriminano i gay, loro si girano dall'altra parte, fanno finta di niente, è quello che mi preoccupa, perché oggi abbiamo delle situazioni orribili, forse ancora circoscritte, ma se la sinistra continua, è per quello che mi fa paura il pensiero di sinistra, perché se continua a essere così permissivo, allora andiamo verso la barbarie del peggior Islam. Qualcuno mi dice guarda che non c'è il peggior Islam e il miglior Islam. Io non ho gli strumenti per capire, io come dire, sono empirico, no? Mi guardo intorno e vedo che ci sono tanti islamici con i quali puoi scambiarti, puoi parlare. È vero che, siccome ti dico, io ho la barba molto lunga e uso un cappello che mi fa sembrare vagamente un ebreo tradizionalista, e mi è già successo 3 volte recentemente, dopo il 7 ottobre, di sentire qualche giovane apostrofarmi in modo molto aggressivo in lingua islamica. Io passavo in bicicletta, non mi sono fermato naturalmente, ma questa è una cosa tanto semiseria, è vera però, che fa capire che comunque c'è un'aggressività. Non voglio essere io quello che nasconde, quello che sottovaluta il rischio della convivenza con gli islamici. A me sembra che le cose stiano ancora abbastanza funzionando, ma se continuiamo con questa rendevolezza avremo veramente un futuro dove i gay non avranno più diritto di cittadinanza. Sì, basta vedere quello che succede in Michigan, in certi quartieri nel Regno Unito, dove i musulmani sono la maggioranza, per vedere
o in Francia, la Francia non parliamo neanche, per capire la deriva che molti paesi stanno prendendo. Poi, guarda, è inutile che lo dica io, scusami Nata, basta vedere cosa è successo a ebrei israeliani dopo il 7 ottobre, quando si è saldato la sinistra popal con l'antisemitismo che era latente, e con l'antisemitismo islamico. Ne abbiamo parlato qui con te. Chi è di religione ebraica o di origine israeliana anche in Italia comincia ad avere dei problemi. Questo è inaudito, incredibile. Sì, basta vedere anche cosa è successo di recente al compositore israeliano Itai Kashti, che era stato rapito di recente nell'estate del 2024. Questo compositore israeliano era stato rapito da 3 musulmani nel Galles, e adesso di recente la corte di Swansea nel Galles li ha condannati 3 che lo hanno rapito e torturato. Cioè, queste cose non succedono più solo a Gaza, in paesi arabi, in Cisgiordania, Israele, ormai ce li siamo portati dentro, e quel che è peggio è che è vero, molti musulmani sono brave persone, sono moderati, io stesso ho colleghi musulmani, solo che spesso, come è successo con il PD, che nel 2016 avevano la possibilità di scegliere tra l'Islam moderato e l'Islam radicale, e per opportunismo elettorale hanno scelto l'Islam radicale. Va detto anche che quello che ho detto io, a dire la verità, forse mi sono lasciato un po' troppo andare. Dopo il 7 ottobre sta peggiorando tanto. In realtà comincio a vedere alcuni aspetti. E Nathan, prima di lasciarci, abbiamo 2 minuti. Allora, il premio Oscar, che sarebbe stato arrestato, picchiato, eccetera, perché hai visto Il rischio di bufala? Sì, perché poi sono messi dei video, delle testimonianze, che in realtà pare che lui avesse preso parte a un lancio di sassi contro dei coloni, e lì l'esercito sarebbe intervenuto e lui si sarebbero beccati delle pietre, anche loro, da parte di 3 palestinesi, tra cui questo Hamdad Balal, che poi questo documentario Noaderland è un documentario fazioso, perché parlava del presunto sgombero di Mazafariat, un villaggio nel sud della Cisgiordania, solo che, come ha spiegato il sito Honest Reporting, molte case di questo villaggio sono vuote ed è stato espanso nel corso dei decenni per creare l'illusione di una forte presenza palestinese nella zona, quando in realtà, pur trovandosi nel sud della Cisgiordania, il villaggio era nato non come un villaggio palestinese, ma come un insediamento beduino, e dove era presente già dall'80 un campo di addestramento israeliano, anche perché il sud della Cisgiordania è parte dell'area C, che è sotto la sovranità israeliana secondo gli accordi di Oslo, che, ricordiamolo, questi accordi non sono stati firmati solo da Israele, ma anche dalla classe dirigente palestinese. E poi i registi di questo documentario, loro comunque è gente comunque politicamente molto schierata, perché loro quindi non imparziali, anzi, perché loro sono giornalisti di Più 972 Magazine, un sito israeliano di estrema sinistra che è vicino come posizioni al Maki, che è il partito comunista israeliano, e in più nel corso degli anni hanno ricevuto soldi dall'estero da fondazioni progressiste come la Open Society Foundation di Soros e la fondazione Heinrich Böll, che è una fondazione tedesca che è legata al partito dei Verdi in Germania. Certamente, io credo, l'ho visto in televisione, mi sembra nella trasmissione, il filmato, forse la trasmissione di Bianca Berlinguer, e si vedeva che quando tu fai vedere un filmato senza commento, che però presenta solo una prospettiva, l'intenzione è quella, l'intenzione è, ecco, i coloni sporchi e cattivi che giustificano il 7 ottobre, come diceva
quella personaggio dell'ONU. Vabbè. Nathan, io devo chiudere, sono le 14. Ti ringrazio davvero, Nathan Greppi, lo possiamo leggere anche su Atlantico Quotidiano. Nathan, grazie davvero, a risentirci a presto. Ok, grazie, a presto. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica.
Quando ero bambina, mia madre mi ha insegnato a fischiare, perché quando fischi è il cuore che canta. Provavo a fischiettare. Cantate un po' di più. Specchio, servo delle mie brame, chi è la più bella del reame? Biancaneve. Disney presenta. Trovate Biancaneve. Ci divertiremo tanto! Ho avuto lo stesso pensiero. Qualunque sia A marzo. la scelta in mano mia e quella La fiaba si rivela. più amata di sempre sta arrivando. Da che parte devo andare? Disney Biancaneve. Dal 20 marzo solo al cinema. Arriva al cinema il nuovo documentario su Pino Daniele, uno dei più amati maestri della musica italiana. La vittoria di un popolo e di un sud che si fa valere. Con 31 canzoni originali e un inedito. Pino, diretto da Francesco Lettieri. Evento speciale al cinema, 31 marzo, 1 e 2 aprile. Il premio Oscar Robert De Niro hai preso una strada molto pericolosa. Interpreta il duplice ruolo di Frank Costello e Vito Genovese. Ma perché non l'abbiamo mai prese prima? Diretto da Barry Levinson. Che è successo? Dai creatori di Quei bravi ragazzi, Bugsy e The Irishman. Ho chiuso. Di Alton Heights, i due volti del crimine. Dal 20 marzo al cinema. Eccoci di nuovo in diretta con Oltre la pagina. Entriamo nello spazio qui Parlamento con il prossimo ospite, quindi facciamo partire la sigla e poi introduciamo l'ospite. Qui Parlamento. Allora, l'ospite è Andrea Giaccone della Commissione parlamentare d'inchiesta sulle condizioni di lavoro in Italia, sullo sfruttamento e sulla tutela della salute e della sicurezza nei luoghi di lavoro pubblici e privati. Giaccone è relatore della legge che è stata approvata ieri all'unanimità alla Camera, che porta da 180 giorni a 2 anni il diritto dei lavoratori a conservare il posto dopo la malattia, lavoratori oncologici. Intanto do il benvenuto e grazie ad Andrea Giaccone. Buon pomeriggio, un saluto agli ascoltatori. Grazie. Allora, parliamo di questo provvedimento all'unanimità. Già questo è un segnale. So, onorevole Giaccone, lei appunto è relatore di questa legge, che pensate comunque di migliorarla al Senato, perché è molto importante aver portato a 2 anni il diritto a conservare il posto di lavoro, però ricordiamo non c'è, diciamo, sono 2 anni non retribuiti, quindi l'idea, come dire, avete costruito la stanza, mi è parso di capire che adesso cercherete anche di mettere i mobili. Intanto è un passo molto importante, molto significativo, perché possiamo immaginare insomma come vivono certe situazioni chi è malato. Prego. Allora, sì, abbiamo costruito la stanza, abbiamo anche iniziato a mettere alcuni mobili, perché questa è una proposta di legge sostanzialmente che si basa su 2 perni. Uno, che era l'articolo 1, è quello che tu giustamente hai citato, che si riferisce, come dire, all'aumento del periodo di comporto, che arriva fino a 24 mesi di periodo di congedo continuativo o frazionato aggiuntivo. Questo perché? Perché la normativa è molto variegata sostanzialmente, nel senso che se noi parlavamo addirittura dei dipendenti, di alcune fattispecie di dipendenti privati, sostanzialmente avevano 6 mesi di comporto se avevano un'anzianità superiore a 10 anni, ovviamente per i settori non coperti dalla contrattazione collettiva, ed era una fattispecie che risaliva ancora addirittura a un regio decreto, figuriamoci. Diverse sono le situazioni per i dipendenti pubblici, diverse sono le situazioni per la contrattazione collettiva nazionale nei vari settori. Noi abbiamo deciso, mettiamo al di sopra di tutte queste normative specifiche per i vari settori 24 mesi aggiuntivi, e mi sembra un risultato non indifferente. E questo è il primo punto, cioè la prima parte, il primo core del provvedimento. Il secondo però aggiunge, venendo incontro alle richieste delle associazioni dei pazienti, dei malati oncologici o anche dei lavoratori affetti da malattie invalidanti croniche o rare, la possibilità di fruire di 10 ore aggiuntive di permessi per visite mediche, esami specialistici, follow up, queste retribuite,
e da cui deriva sostanzialmente una copertura, cioè soldi veri messi sul provvedimento, che sono superiori a 20 milioni di euro l'anno. Quindi non è una legge che è nata ancora, che è ancora senza mobili. Diciamo che ci sono delle cose da migliorare, speriamo che il Senato possa migliorare ancora quelle fattispecie che mancano, ma è una legge che rappresenta sicuramente un buon avanzamento nel fatto di tutela dei diritti di questi malati, delle persone affette da queste patologie. Sì, assolutamente, anche perché mi sembra il passaggio molto, molto importante è appunto il voto, perché mi risulta che questa legge fosse stata, diciamo, preparata, se ne parlasse nella precedente legislatura, ma per motivi di bilancio non si è concluso. Adesso invece ieri l'avete concluso. Mi sono dimenticato anche, giustamente molto importante, i 10 giorni retribuiti per visite agli esami, e anche finiti questi 2 anni c'è l'accesso preferenziale allo smart working. Cioè al tempo stesso mi sembra che lei, glielo chiedo a lei che è il relatore, che questa legge voglia da una parte riconoscere la necessità di aiuto che hanno i lavoratori oncologici, ma dall'altra anche inserirli in una certa normalità. Cioè non è che perché tu sei malato di cancro tu sia tagliato fuori, no? Scusi la frase è un po' così, sia escluso, ma visto che poi le cure oncologiche oggi permettono ai malati, veramente lo posso testimoniare direttamente, permettono di avere un'aspettativa, una qualità della vita davvero molto alta, e quindi il fatto che possano avere la tranquillità di non perdere il posto di lavoro è importantissimo. Questo è un grande merito che va alla Camera, speriamo anche al Senato, sicuramente, onorevole. Grazie, sì, prego. Assolutamente, credo che il Senato al limite potrà agirà, come dire, in aumento della tutela dei diritti, ma sicuramente non in diminuzione. Quindi si è fatto un lavoro collegiale importante che parte, come giustamente hai detto, già dalla passata legislatura, per assicurare maggiori diritti. E in tempi in cui in linea di massima generalmente il trend porta a rischiare di avere addirittura una contrazione di alcuni diritti soggettivi, riconoscere più diritti ai malati sicuramente è un punto di partenza importante, ed è una pagina di buona politica della Camera dei Deputati, della votazione che c'è stata ieri alla Camera. Tra l'altro, se mi permetti, ricordo i dati: ci sono 3 milioni e mezzo di persone che sono ancora in vita dopo la diagnosi di cancro, 395.000 nel 2024, 1 su 3 è in età lavorativa. Stiamo parlando di una cosa delicata e importante, Andrea. Non voglio buttarla in politica, però è anche un bel lavoro quello che siate riusciti a votare all'unanimità, perché l'opposizione di solito non perde. Tutte le opposizioni, chiunque sia in opposizione, fammelo dire, questo è qui il Parlamento di Radio Libertà, soprattutto a sinistra. Sai perché lo dico? Perché sono 28 anni che faccio sto lavoro, prima alla Padania e poi alla radio, e francamente sia a livello locale, nel piccolo comune da dove vengo, in Friuli Veneto, che nella grande città, l'opposizione di sinistra è sempre molto ideologizzata. Ecco, aver ottenuto l'unanimità è un bellissimo segno, un bellissimo segnale. Beh, assolutamente sì, penso che sia anche un riconoscimento del lavoro svolto, delle trattative di cucitura. D'altra parte partivamo con una serie di proposte di legge che arrivavano da tutto l'arco costituzionale, quindi maggioranza e opposizione, e ci è voluto un po' di tempo per riuscire a metterle assieme ed arrivare a questo testo unificato che secondo me rappresenta, come dire, un ottimo punto di mediazione che ha portato a un buon risultato, speriamo ancora migliorabile. Hai fatto bene a citare i numeri delle persone affette da patologie oncologiche. Sappiamo che la ricerca sta facendo e ha fatto passi in avanti molto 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 importanti. In molti casi si arriva alla guarigione, cioè alla remissione, in altri casi si arriva a quella che è una cronicizzazione della malattia. È chiaro che essere affetto da questa fattispecie di patologie o anche di altre patologie, perché la norma parla anche di malattie invalidanti croniche
orare. Per queste ultime c'è sostanzialmente con un coefficiente di invalidità maggiore del 74%, ha degli impatti sulla capacità e sulla possibilità momentanea di poter lavorare. Quindi è giusto tutelare le persone che si trovano in difficoltà per un momento difficile, ma auspicabilmente temporaneo della loro esistenza. E in chiusura, io non sono riuscito a trovare, riferimenti temporali. Quando è previsto il passaggio al Senato? Se già è stato calendarizzato, o comunque grosso modo che tempi ci sono davanti? Allora, formalmente ieri è stato approvato il testo alla Camera, verrà trasmesso al Senato. Mi sono già messo per le vie brevi in contatto con i nostri rappresentanti al Senato affinché richiedano una pronta calendarizzazione. Diciamo che la legge così tarata è tarata per entrare a regime dal 1° gennaio del 2026, questo per ovvi motivi di tempistica, perché tempo che arriva al Senato, che viene analizzata, che viene ratificata, grosso modo arriveremo a portarla a regime, a mio avviso, per il prossimo anno. Direi che comunque è una cosa molto importante che tranquillizzerà molte famiglie sicuramente. Io ti ringrazio anche per questo, ti ringrazio naturalmente per essere stato a nostra disposizione ai nostri microfoni. Grazie Andrea Giaccone e davvero risentirci a presto. Grazie e un saluto a tutti. E adesso qui Parlamento. Adesso Piligrin, TAS, perché c'era la sigla. TAS, devi stare certi. Allora, un argomento, avete sentito, insomma, un argomento molto, molto delicato. Va bene, allora qui una buona notizia, speriamo che riescano anche a capire che a sinistra, speriamo facciano i bravi, perché per loro quelli che hanno bisogno sono solo gli immigrati. Adesso a parole hanno votato l'unanimità, speriamo che continuino. Oggi sono un po' inviperito con la sinistra, perché appunto parlavamo prima con Sveva qui a Milano, pensare che il consulente per la sicurezza come Gabrielli si permetteva di dire che l'inseguimento, il famoso famigerato caso, avevano sbagliato. Sala che sta dalla parte dei due che scappavano, che non si sono fermati a un posto di blocco, stava dalla loro parte. E poi mi ritrovo con sempre più persone che vengono aggredite, derubate, picchiate. Sveva che è venuta quasi perché la retta l'ha aiutata Vincent, eccetera. Vedere queste cose che ti toccano anche direttamente, indirettamente, anche direttamente nel caso della mia compagna un paio di anni fa, e questi qua che continuano a dire che il razzismo non devi qua, non devi là, e oggi sono di destra, oggi vi avviso, oggi sono proprio di destra, ma destra di quella pesante, ma destra pesante, molto pesante, che l'AfD sono medio progressisti rispetto a me, per come mi sento oggi, perché queste cose mi fanno andare fuori grazie di Dio. Allora, mi vergogno io per questi giudici che hanno parla di Olindo e Rosa, questa ascoltatrice. Olindo e Rosa merita un nuovo processo, ma probabilmente per i giudici non sono nessuno, sono solo dei poveracci. Cara ascoltatrice, mi ricordo che quando è scoppiato, allora c'è l'omicidio, c'è questa strage, ci sono Rosalindo che si dichiarano colpevoli, sembra finita lì, e poi tra i primi, se non il primo, Giulio Cainarca comincia a svolgere un lavoro di inchiesta giornalistica per individuare tutte le cose che non hanno funzionato in quell'inchiesta e a portare, questo è un parer mio, delle ben più che ragionevoli dubbi su come siano andate le cose, contrariamente alla sentenza finale. E allora, cara ascoltatrice, io mi ricordo benissimo che Cainarca venne attaccato pesantemente da Selvaggio Lucarelli e vennero attaccati pesantemente a Rosa Olindo sui blog. Quella volta c'erano ancora i blog, i social stavano appena
uscendo, non c'erano ancora proprio, c'era il blog online. Sai cosa dicevano? Era gente di sinistra, oggi sono molto di destra, che Rosa Olindo erano sicuramente colpevoli perché si vede che sono leghisti. Guarda, da qualche parte in archivio, nei miei dischi rigidi, probabilmente ho fatto come si chiama? Lo shot lì, il coso delle immagini. Devo aver salvato le immagini dove appunto, ma non uno, tanti. Ma sì, ma sono leghisti, ma cosa vuoi? Si vede che sono leghisti e sono colpevoli. E quindi con questo penso di averti risposto al posto di Cioran, cara ascoltatrice. E la maternità per i lavoratori autonomi, chiede Sam da Bagolino, che è un posto meraviglioso anche quello, poi non ci sono più tornato. Il carnevale di Bagolino. Scusa, ho letto solo adesso della maternità per i lavoratori. So che c'era stato qualche provvedimento, ma guarda, adesso mi trovo impreparato, Sam. Quindi non uso Soran perché sono io che sono impreparato, quindi è colpa mia se non riesco in questo momento a dare una risposta su questa problematica. Mi ricordo qualche provvedimento che c'era stato, ma francamente mi dispiace, e magari avremo occasione di approfondire. Saltano rinvio polizze e modifica al bonus elettrodomestici. La missione di Walz, ho sbagliato a inserire il giornalista nella chat. Sfiducia a Nordio, mozione bocciata, 215 no. Ferito un uomo a colpi di pistola al volto e alla testa in centro a Milano. Sala, bravo. Peppe, Sala, bravo, continua così. Applausi anche a chi lo ha votato, complimenti. Bravi, siete fantastici, siete unici, siete sublimi, siete ineffabili, siete inarrivabili, siete meravigliosi, siete supersonici, siete super fantagenio, siete fantastici, bravi. Bravissimi a tutti coloro che hanno votato Peppe Sala, ma veramente bravi, complimenti e congratulations. Sì, oggi sono molto di destra, ma proprio molto, sono incazzatamente, furiosamente di destra. La Russia condanna 23 prigionieri per terrorismo, poi vediamo l'apertura di Dagospia. A Romano gli è partita la mano. Prodi non riesce a chiedere scusa all'improbabile difesa del Mortadella per la sua tiratina di cappelli all'inviata di Quarta Repubblica. Al tempo chiarisce tante cose, si scambia l'affetto con l'aggressione. Francesco Merlo bacchetta l'ex premier, non ha governato il suo carattere, ha risposto davvero male alla giornalista Lavinia Orefici. La domanda prevedibile lo provocava sul manifesto di Ventotene che, diciamo la verità, meritava di essere difeso meglio. Il video che mostra chiaramente il fallo di reazione del professore, che si incazza, fa il verso alla giornalista e poi afferra la ciocca. Non era solo una mano sulla spalla. L'ordine dei giornalisti. Che schifezza. C'è una telefonata e poi faremo un intervallo, una musica per voi, e poi andiamo a seguire la Lega. La parola chi ce l'ha? Ciao, grazie, ce l'ho io. Marco da Augusta Magreborum. Addirittura. L'hai capita questa? Probabilmente sì, ma adesso... Ecco, perfetto. Allora, 3 cose veloci. Prima di tutto una battutaccia. Ma secondo te, quel brustone di Stefano Tallarico, come ha fatto a partorire una gnocca come Steve Tyler? Domanda. Hai visto la madre di Liv Tyler? No, non l'ho vista, forse è il merito della madre. Poi posso dirtelo. Mi hai già risolto il primo problema. Secondo, Steven, scusami, posso dirti sì, che io e te, presumo anche tu, anzi sicuramente tu, ma anch'io, siamo etero. Steven Tyler evidentemente esprime una mascolinità che piace molto alle donne.
presumo. Ma questo sai che l'avevo intuito io quando lavoravo, c'avevo un paio di miei colleghe, ti do uno scoop, cioè personale, che stravedevano, cioè io ho detto, ma ragazze, cioè, sinceramente, io non lo vedo così, ma io penso che, sai, noi ci danno tanto degli sporcaccioni, dei maschiacci, cioè, ma le donne, adesso non voglio generalizzare, ma sotto sotto, sai che sono peggio, perché io ti dico un'altra cosa, quando uscì il Signore degli Anelli, Viggo Mortensen, presente, no? Sì. Bellissimo uomo, eccetera, no? C'è stato abbiamo avuto modo di vedere le fotografie quando era in borghese normale, vestito normalmente, pulito, senza barba, sbarbato, e ovviamente un uomo perfetto, no? Mascolino, senza essere esageratamente macio o effeminato, un bel uomo. E una mia collega fa: no, io lo preferivo quando era sporco, con la barba, trasandato, maschio. E allora io ho detto: ragazze, ma io a questo punto non ci capisco più niente. Come Marco, è amatissimo quando Marco, ha fatto, scusa, Marco, ascoltami. Sporco, lercio, ma piace. Ascoltami, Vedi? Marco, ascolta, Sì. lo chiameremo matriarcato, se siamo d'accordo. Perfetto. Adesso purtroppo siamo scivolati in argomenti un po' bassi, tra virgolette. No, ti volevo dire, l'ho già detto l'altro giorno a Sammy e lo ribadisco. Volevo darti una risposta, ma so già che è scontata, eccetera. Qui a Torino, dal TG3 Piemonte, costruiranno a breve non so quanto, comunque una grande moschea che sarà seconda solo a quella di Roma, nel quartiere Aurora, sarà gigantesca. È una grande moschea, ok. E la mia domanda è questa: ma scusa, di là delle politiche, delle correnti, eccetera, ma io mi domando chi abbiamo qui in giunta, al governo regionale, comunale, ma cioè, io vorrei capire, ma sta gente qui è stata pagata o minacciata o entrambi i casi? Perché non è possibile, io vado di matto, sono contento di non aver fatto figli, soprattutto che non ho una figlia. E ultimo, e chiudo, ti sei mai domandato, caro Pierluigi, lo chiedo a tutti, come mai l'unico paese in Europa dove non hanno fatto attentati è stato l'Italia? Sei notato, hanno fatto attentati più biechi, più devastanti dappertutto, tranne che da noi. Io la risposta ce l'ho, ma non la dico perché mi sono già sbracato oggi. Ciao, ti ascolto, un abbraccio, e anche a Sveva, che una romana dal cuore padano, mettiamola così, ciao. Va bene, allora grazie a Marco. Intanto ti do la risposta da Soran. Essendo la filosofia priva di un organo per le bellezze della morte, ci siamo rivolti tutti verso la poesia. Soran. Cosa dirti, Marco, sul fatto di... in pratica ne abbiamo parlato anche in questa trasmissione, Lodo Moro, per cui questo patto, insomma, con l'OLP, tacito patto per cui l'OLP faceva transitare per la dorsale italiana armi, droga, uomini, eccetera, di tutto, senza provocare, senza causare attentati, morti o cose di questo genere. Questa è una ipotesi che viene abbastanza caldeggiata. Allora, niente pausa musicale, passiamo direttamente a Segui la Lega. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Segui la Lega prima che la Lega seguisca te, la Marciana, la seguite la Pellegrina, sono sul sito legaonline.it, scritto legaonline.it. Quante cose si possono fare su questo sito? Per esempio, iscrivervi alla Lega Salvini Premier, è molto facile. Si versano 10 euro, lo si può fare anche tramite PayPal, senza nemmeno vi sia la necessità che siate iscritti a PayPal. Quindi codice fiscale, gli risultati richiesti, e infine vi verrà recapitato la magione per via postale, ma se di mezzo ci sono poste italiane. Io raccomando ampi, profondi e calorosi gesti apotropaici alla femminuccia, ai maschietti, a tutti i sessi previsti e anche quelli non previsti. La tessera Lega Salvini Premier. Poi ancora la firma per sostenere le forze dell'ordine, difendiamo chi ci difende, firma anche tu, raccolta firma a sostegno delle forze dell'ordine, difendiamo chi difende gli italiani. È una firma che rafforzerà anche, darà ancora più peso alle proposte della Lega contenute nel DDL sicurezza
E poi c'è anche il calendario delle feste della Lega, e poi il redazionale che ci ricorda il 2 per 1000, il tuo sostegno vale il 2 per 1000, il momento di autodeterminazione civica, cioè rendiamoci conto che possiamo dire allo Stato dove impiegare determinati soldini. Sono soldi che noi non perdiamo, non ci costa nulla, li ha già lo Stato, noi però possiamo dirgli, per esempio, facendo scrivere scrivendo nel 2 per 1000 nella nostra dichiarazione dei redditi di 43, possiamo appunto indirizzare questi soldi verso la Lega. D di Domodossola, 4 i Cavalieri dell'Apocalisse, 3 il numero perfetto. Le uscite radio-televisive degli eroi della Lega, i suoi politici, abbiamo allora oggi pomeriggio alle 16 Sky TG24 con Susanna Ceccardi, poi abbiamo alle 19.50 sempre oggi ZTL Giornale Radio con Simonetta Matone alle 19.50. Ancora oggi, questa sera alle 20.30, 4 di sera con l'europarlamentare Isabella Tovaglieri. Infine mercoledì è oggi, sabato 29 marzo, Punto Europa, Rai 3, l'europarlamentare Paolo Borchia, ore 10.05. Quindi possiamo chiudere anche Segui la Lega e passare all'ultima parte di questa trasmissione.
Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis! Buongiorno Sammy, buongiorno cari amici di Radio Libertà. Oggi voglio parlarvi del nostro sciroppo alla bava di lumaca Bronco Free. A che cosa serve Bronco Free? Serve per tutti i processi alterati delle vie respiratorie. Avete presente quando abbiamo quel senso di pesantezza sullo stomaco, quando sentiamo che abbiamo la tosse secca, oppure quando abbiamo quella fastidiosissima tosse grassa che non ci fa dormire la notte e il nostro medico ci prescrive un mucolitico? Ecco, Bronco Free è un mucolitico perché contiene appunto la bava di lumaca, gli enzimi litici che aiutano proprio a fluidificare il catarro, favorirne l'espettorazione e riuscire veramente a uscire molto più facilmente da tutte le problematiche respiratorie che noi abbiamo, soprattutto in questa stagione. Mi rivolgo anche a chi è fumatore e quindi deve convivere tutto l'anno con la tosse. Bronco Free è la soluzione ai vostri problemi. Io oggi voglio farvi un'offerta straordinaria. Bronco Free potete provarne anche solo un flacone, 24 euro. In questo caso ci sono le spese di trasporto, ma la grande offerta oggi per voi è questa: 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro. E se dite ascolto Radio Libertà, voi non pagate la spesa di trasporto. E se aggiungete dicendo ho sentito la pubblicità che ha fatto Miriam stamattina in radio, avete anche un omaggio da parte mia. È davvero Bronco Free la soluzione a tutte le problematiche respiratorie? Pensiamo anche ai nostri bambini, i nostri nipotini, li accompagniamo a scuola e il giorno dopo tornano, sono già pieni di tosse, pieni di raffreddore. Ecco, in tutte queste situazioni Bronco Free. All'interno trovate un bugiardino per capire bene come si utilizza. Vi ricordo che è senza glutine e senza lattosio. Come fare per prenotarlo? 030 68 40 408, ripeto 030 68 40 408. Vi aspetto, ciao a tutti. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce. Oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Allora, riprendiamo sempre la diretta, sempre Radio Libertà, sempre oltre la pagina. Tra poco dovremmo avere ospite Carlo Lottieri, che è docente di filosofia del diritto all'Università Telematica Pegaso e docente di filosofia delle scienze sociali alla Facoltà di Teologia di Lugano. Il professor Lottieri ha scritto in questi giorni, è un collaboratore, scrive anche per il giornale, e ha scritto su 2 argomenti che in qualche maniera poi presentano dei punti di contatto. Ha scritto su questa idea, su questa proposta che c'è di, praticamente lo possiamo dire, di sabotare le università telematiche perché si prevede l'esclusione di un qualsiasi scopo di lucro. La cosa straordinaria è che ci sono 2 proposte parallele molto simili. Una, ve l'ho detto, la Piccolotti, Miss Tesla, la signora Fratoianni di Verdi Sinistra, quello che è insomma di sinistra, e l'altra di Maurizio Lupi di Noi Moderati. Quindi, e poi c'è ieri hanno scoperto l'acqua calda, cioè che dal 2008 a oggi i salari italiani hanno perso il loro potere d'acquisto dall'8,7%. Vi do una notizia: i salari italiani perdono potere d'acquisto dal 2002, dall'euro, ma avevano già cominciato prima nel 91 a perdere potere d'acquisto. Comunque
in entrambi questi casi emerge, prima ancora che una realtà di governo, una realtà politica, una realtà sociale, una realtà complessiva di un pensiero, diciamo, cattocomunista. Lo ha ribadito il Papa stesso, Francesco. Il denaro è sterco del demonio, quindi guai se l'università guadagna. Oppure, come diceva, io pensavo fosse Furet, invece sono andato a controllare per non fare gaffe col professore, perché non ci tengo, insomma, a non far brutta figura. Proudhon: la proprietà è un furto, la proprietà è un vol. Già prima di Marx diceva una frase di questo genere, e quindi mi sembra che anche qui, per quanto riguarda il lavoro, ci siano sempre ostacoli nei confronti dell'imprenditore che cerca di realizzare guadagno e impresa. Allora, professore Carlo Lottieri, se mi senti ti do il benvenuto e grazie. Buongiorno. Allora, grazie professore. Allora, io ho introdotto perché ho visto nei tuoi ultimi 2 articoli alla fine si calano in un contesto che è quello, appunto, denaro sterco del diavolo e la proprietà è un furto. L'università telematica, che viene da dire, ma cosa vi hanno fatto di male? Tra l'altro tu ricordi anche giustamente, io sono stato studente lavoratore, probabilmente se ai miei tempi fosse esistita l'università telematica forse mi sarei laureato, ma non potevo andare su e giù a Venezia lavorando, eccetera, mi ricordo. Ed è il 14% delle persone, quindi danneggiare in questo modo tante persone è veramente tristissimo. E poi quando si parla del calo, mi sembra che rivelare che il potere d'acquisto del salario è diminuito dell'8,7% dal 2008 e oggi, quando in realtà cala dal 2002 con l'ingresso dell'euro, e prima ancora negli anni 90, sia solo quasi una scusa, sempre come al solito la proprietà è un furto, quindi facciamo il salario minimo, perché altrimenti il padrone ruba. L'ho messa giù brutta, ma ti do la parola per spiegare, insomma, il tuo punto di vista ai nostri ascoltatori. Allora, sembrano temi sconnessi, che non hanno nulla a che fare con altro, invece non è così, perché non c'è dubbio che l'impoverimento di tutti noi, cioè il fatto che, lo vediamo ogni giorno, i redditi siano oggi più bassi rispetto a quanto era nel passato, come potere d'acquisto reale, diciamo, no? Tutti noi ricordiamo famiglie in cui si viveva discretamente, magari con uno stipendio, ecco, oggi cosa è impossibile. Ecco, tutto questo, come dire, ha tante cause naturalmente, che sono legate alla regolazione, alla fiscalità altissima, eccetera, ma una delle cause è anche il fatto che, a parte la Romania, tra i 27 paesi d'Europa, l'Italia è quella che ha il numero più basso di laureati. E siccome i redditi sono legati alla produttività complessiva di un'economia, è evidente che avere un basso numero di laureati vuol dire, in linea di massima, avere una bassa produttività. Ebbene, in questo contesto, se ci sono realtà che stanno cercando di fare il possibile per permettere al maggior numero di persone di studiare, sono proprio queste cattivissime università telematiche, dove appunto ci sono i capitali privati che investono, dove non si prendono i soldi dallo Stato, perché lo Stato non spende una lira per queste università, e che si offrono appunto a tantissime persone. Solo Pegaso ha oltre 100.000 studenti, quindi senza oneri per lo Stato, senza la necessità per questa persona di mollare il lavoro, trasferirsi e così via, c'è la possibilità di studiare. Ebbene, poi emerge questo deputato che propone, questo parlamentare, che dice no, non va bene, perché le università non devono fare profitto, cioè dovrebbero fare solo perdita, o dovrebbero redistribuire, cioè diciamo destinare gli eventuali utili solo all'università. Ora, ed è tutto irrazionale questo. La domanda semplice è: sarebbe migliore questo paese se non ci fossero capitali stranieri che vengono in Italia a investire in queste cose, o sarebbe peggiore? La risposta è facile: sarebbe peggiore. Tra l'altro, quello che davvero stupisce in negativo è che qui si tratta di investire sulla formazione. Per giunta, appunto, investono i privati, perché immagino che chi investe abbia tutto l'interesse a fare in modo che chi esce dall'università telematica
si distingue, come in certe scuole private molto care, che in certi collegi che paghi caro perché Esatto. poi, certo, c'erano quelli, ci sono Allora, quelli che paghi caro perché sono promuovono diplomi facilmente, ma invece ci fisici, sono quelli certo. dove paghi Però proprio perché guarda, dove la famiglia responsabile manda il giovane perché lo preparano bene e mi ma sembra che soprattutto qui vada in abbiamo i quella di... dati. Prego. Qui abbiamo i dati perché quanti si laureano, si laureano nelle telematiche o nelle altre, ma noi abbiamo dati anche sulle telematiche, nell'arco di pochi anni migliorano sensibilmente la loro situazione economica, e questo è comprensibile perché avendo, come dire, una formazione diversa, oltre che anche un titolo diverso, sono in grado di spenderlo sul mercato. Non è solo il titolo, è anche il fatto che hanno imparato cose, ovviamente, che è fatto decisivo. E quindi voglio dire, si parlava prima di salari bassi. Un modo per uscire da questa situazione è, invece che avere un paese, come dire, in cui ci sono soltanto lavori molto semplici e mal pagati, avere anche, come dire, delle professionalità più alte e persone quindi più competenti. Allora, qui ci sono dei capitali che sono venuti, hanno investito in queste cose, ovviamente hanno fatto per guadagnarsi, ma come è legittimo, perché aggiungiamo anche una cosa: non è che i professori delle università pubbliche, io sono stato per più di 20 anni, non vengano pagati, uno, e che non abbiano il loro interesse e i loro profitti di potere, posti e così via. Ognuno ha i propri interessi, l'importante è che siano interessi legittimi. Aggiungo anche una cosa: solo il gruppo per il quale lavoro io versa 50 milioni di euro all'anno allo Stato e quindi paga l'università tantissimi studenti delle università pubbliche. Allora, e questo lo fa perché è un'università for profit, cioè che legittimamente persegue il profitto come lo fa un macellaio, un supermercato, una casa editrice. Non si capisce perché il profitto è normale quando abbiamo a che fare con un quotidiano o una casa editrice, diventa invece assurdo, secondo alcuni, se si tratta di università. È davvero un mondo vecchio, un mondo, come dire, che ha perso ogni ragionevolezza, a mio parere. Poi scusami, professore, ma proprio il mio pragmatismo terra a terra, sono andati avanti per mesi l'anno scorso le tendine, te le ricordi? Te le ricordi, no? Certo. Perché protestavano per gli affitti cari, quindi Chiaro. poverini. C'era gente che pensa che doveva fare 18 km in treno di andata e 18 di ritorno. Mamma mia, pensa, no? Che fatica, Ecco, l'università, beh sì, erano qua vicino, non mi ricordo la Certo. città, il paese, erano proprio misurati 18 chilometri e non si Certo. poteva. Ecco, l'università telematica andrebbe incontro anche a questo problema. Esatto, ma anche la difficoltà di chi vive a Tirano e non ha i soldi per spostarsi, o di chi sta a Lampedusa, o di chi sta nell'entroterra sardo e così via. Cioè risponde a tantissime esigenze, ma non solo, è anche un luogo di innovazione, perché questa è una didattica totalmente nuova, innovativa. Noi facciamo i video, le sintesi delle lezioni, le domande di autovalutazione, e non è la semplice riproduzione di una lezione in aula, è una cosa studiata e registrata, pensando anche ai tempi di concentrazione. Le lezioni non possono essere più di 30 minuti ed è bene che siano ripartite in tre spezzoni, diciamo così, perché l'attenzione è quella che è di ognuno di noi. Non possiamo stare ore e ore a vedere un video in cui qualcuno parla e racconta cose complicate, eccetera. Quindi c'è tutto uno studio, c'è una nuova didattica, c'è un cambiamento epocale legato alla telematica che tutti noi utilizziamo in ogni momento per mille cose. Quindi è una frontiera nuova e, diciamo così, i parrucconi delle università di Stato con i loro interessi, che hanno paura in realtà di perdere i soldi, i 9 miliardi e passa che ricevono dallo Stato, non hanno altro di meglio da fare che fare la guerra a chi senza soldi dello Stato, con le proprie energie, con la propria capacità di intrapresa, si offre a chi? Alla parte, tra l'altro, più debole della società, perché è ovvio che i figli di papà andranno alla Bocconi, alla Luis, andranno dove vogliono, eccetera. Ed è ovvio che le università telematiche si rivolgono ai lavoratori che vogliono migliorare la loro situazione, studiando e prendendo un titolo, a chi, come dicevo prima, si trova in parti svantaggiate del paese, molto lontane, a chi non ha la possibilità di non lavorare o trasferirsi, eccetera. Insomma,
cerchiamo di aumentare quella percentuale bassissima di laureati che caratterizza l'Italia. Ripeto, solo la Romania fa peggio di noi, e tra l'altro fa peggio, ma ha molti più laureati nelle materie scientifiche, quindi non so nemmeno se fa peggio la Romania di noi alla fine. E nonostante questo c'è chi invece vede non già nelle telematiche una risposta, ma invece un problema. E quello che mi ha stupito, poi volevo passare, abbiamo ancora qualche minuto, volevo passare alla questione dei salari. Sono rimasto stupito, ma questa è una questione politica. Ma Lupi, allora, la Piccolotti comunista va bene, ma Lupi è cattolico e di solito mi sembra di ricordare lui come, diciamo, chi ruota attorno a quell'area, a quella sfera politica, ha sempre difeso le scuole private cattoliche. Sono rimasto infatti molto sorpreso, perché proprio loro, i cattolici, difendono le scuole private cattoliche, e qui invece abbiamo un attacco sferrato all'università telematica. Certo, lui viene da quel mondo che giustamente aveva come slogan meno Stato più società, ed è uno slogan molto bello, cioè meno Stato, meno tasse, regole eccetera, più società vuol dire più capacità da parte di noi come imprenditori, come vicini di casa, come membri di associazione e così via, di fare cose, di organizzarci da sé, di dare risposte alle nostre esigenze. È un bellissimo slogan di Comunione e Liberazione di alcuni decenni fa. Meno Stato più società. E qui siamo proprio di fronte a un caso di questo tipo, meno Stato più società. Non so perché davvero c'è stata questa iniziativa, che credo però, dato il suo carattere irrazionale, finirà proprio nel nulla. Per quello che riguarda invece i salari, certo c'è un problema molto generale. Uno dei problemi sicuramente è la questione della conoscenza, della competenza, cioè dobbiamo migliorare il sistema educativo, ecco. Bisogna che migliori la qualità. Aggiungo anche una cosa che è molto legata a questo, cioè l'Italia ha un problema anche di poca selezione scolastica, e se tu non fai selezione a scuola, cioè se la scuola non dà, come si faceva una volta, i 10, gli 8, i 6, i 4, i 2, questo è un problema gravissimo, perché la scuola è anche un meccanismo di ascensore sociale. Uno viene da una famiglia semplice, ma se è bravo, se studia, può ascendere. Se invece la scuola non funziona più in questa maniera, è chiaro che alla fine la selezione non viene fatta, e quindi i figli di papà, poiché hanno il papà in una certa posizione, le mamme e così via, si ritrovano allo stesso livello sociale dei loro genitori. Io poi siccome mi sembra un pensiero giusto, lo sfoggio con un po' forse sono un po' troppo così vanitoso. Se mi tolgono il dispiacere del 4 o del 5, perché ormai se no si va, addirittura ci sono proposte per non dare più voti assolutamente. Certo. Io stavo pensando, Carlo, sicuramente ne hai presi tanti molto più di me, ma anche il gusto dell'8 o del 9. Io una volta ho preso un 9 in italiano, quando il 7 era già un voto alto, e io me lo ricordo ancora, che sono passati 40 anni, che bel gusto, che bel piacere, anche perché io non sono mai stato, per carità, un secchione o cose del genere, però quel voto sapevi che era il riconoscimento del tuo lavoro, delle tue capacità, non era solo, diciamo, un numerino, era quello che avevi fatto per arrivarvici. Addirittura io mi ricordo un 7,5 di matematica, forse il voto, forse ho preso anche un 8 di matematica, che per me invece di solito era la metà, però il bel voto era una conquista. E se tu mi togli i voti, certo, per carità, mi ripari dalla delusione, ma mi togli anche il piacere della conquista, e quindi della sfida, del lavoro, della conoscenza, dell'approfondimento. È così. C'è un bel romanzo che uscì qualche decennio fa, che si intitola L'uomo che voleva essere colpevole. Una persona che compie un crimine, e a un certo punto lui, in una società un po' come la nostra, ma sì, buonista, diciamo così, si dice vabbè, ma non è colpa tua, è colpa della società, e viene messo fuori dalla prigione immediatamente. E lui a un certo punto fa la battaglia per essere colpevole, perché dice: se io non sono
responsabile del male che faccio, non ha senso nulla, perché non sono nemmeno meritevole del bene che faccio. La vita scorre in maniera tutto insensata. Ecco perché noi abbiamo bisogno, come dire, di un sistema premiale e anche per certi aspetti, tra virgolette, punitivo, cioè che ti orienti a fare altre cose invece che cose sbagliate. Ma questo è molto importante soprattutto per avere una classe dirigente o classi dirigenti adeguate e per avere un rinnovamento delle classi dirigenti, non invece avere sempre le stesse famiglie che si riproducono anno dopo anno, decennio dopo decennio. Tra l'altro poi, tornando sui salari, spieghi anche che questa limitata redditività dipende dalla diminuzione della produttività, che è ostacolata dalla burocrazia e dalle tasse, per cui tanti vanno all'estero. Anche tanti certo. giovani laureati vanno all'estero, accomunando le cose. Certo, è così perché a Londra, ad esempio, c'è un'ampia comunità di persone italofone, uno può vivere a questo punto a Londra parlando italiano, perché tanto può vivere all'interno di questo mondo, ma questo solo a dimostrare di quante energie sono andate via, perché questo è diventato una società troppo pesante, troppo regolata, con una tassazione altissima. Però ecco, anche la scuola, anche la debolezza della scuola gioca in negativo la propria parte, c'è bisogno di innovazione, ma soprattutto direi di pluralismo e di concorrenza. Ecco, quello che, tornando al discorso iniziale, che temono i parrucconi delle università di Stato è proprio la concorrenza di realtà nuove, e invece la concorrenza, a mio parere, è qualcosa di positivo, qualcosa che andrebbe incentivato. Allora direi che possiamo andare alla conclusione. Io ringrazio ancora Carlo Lottieri, grazie davvero. Grazie e a te, davvero. Presto. Buona giornata. Bene, andiamo alle conclusioni, via le immagini, via la condivisione, e andiamo a vedere se ci sono no, andiamo a vedere le ultime notizie velocemente. Esplosione nell'azienda Perfetti nel Milanese, alta colonna di fumo. DL bollette, stop al rinvio delle polizze alla modifica del bonus elettrodomestici. Apertura Corriere Milano, esplosione allo stabilimento Perfetti, vigili del fuoco sul posto, alta colonna di fumo visibile a chilometri di distanza. L'Atlantic sfida Trump e pubblica i piani d'attacco condivisi in chat dai ministri, le conseguenze potevano essere catastrofiche. L'apertura del Corriere, l'esplosione della Perfetti e di Lainate, e poi abbiamo qui Francesco Merlo che viene bacchettato addirittura, che bacchetta addirittura Romano Prodi, il mondo al contrario, perché ricordiamolo che invece Giannini di Repubblica, come Francesco Merlo, aveva invece bravo professore, così si trattano i sicari della stampa di regime, ma vabbè. E naturalmente l'ordine dei giornalisti, zitto. E le femministe? È un gesto da patriarcato questo, no? Dal maschio, il maschio che non accetta che una donna metta in discussione le sue idee, non accetta che una donna gli parli in termini volitivi. Il maschio patriarcale è più vieto e schifoso, ma le donne stanno zitte, le femministe, se non ora quando, non una di meno, se non torno brucia tutto. Vabbè. Oggi sono troppo di destra, bisogna che mi calmi. Allora, sono troppo invece, grazie veramente a Sveva che davvero coraggiosamente sulla tolla di comando dolente per questo per quello che le è successo, quindi grazie ancora e grazie a tutti voi per aver scelto anche oggi Radio Libertà. Miau. Avete ascoltato Oltre la pagina.